wendy è tutto solo facciamo finta vero che tu e io oh sì wendy vedi mi farebbe sentire molto vecchio essere un vero padre peter quali sono i tuoi veri sentimenti sentimenti che cosa provi felicità tristezza gelosia gelosia trilli rabbia rabbia un cino amore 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 non ne ho mai sentito parlare io penso di sì peter oserei dire che l'hai provato di persona per qualcosa per qualcuno mai basta solo il suo non offendermi peter perché devi rovinare tutto noi ci divertiamo no io ti ho insegnato a combattere e a volare cosa si può volere di più tantissimo altro cosa cosa ci può essere ancora io non lo so penso sia più chiaro quando si diventa adulto io non voglio diventare adulto non puoi costringermi ti bandirò come ho fatto con trilli io non mi farò bandire allora va va a casa diventa adulta e porta di via i tuoi sentimenti peter peter torna qui peter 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 peter